Occhi si fanno male Forza Pronti sono attrazzati con la pedana Non c'è con il Giuliano, passano Venga la metà dentro, se no Giuliano Allora Il cavalletto che ho metto? Aspetta, no, no, metti Allora, aspetta, sto io No, no, devo scogliare Dai, oh, guarda che è finita Fai un grande serio Appena fidanzati Io me l'ho lasciato con una Basta, amore, torno Questa veniva in moto, sciava Ho conosciuto il corso di subacqua Questa è una masca Andiamo a sciare la prima volta insieme Ma quale è la prima volta? Stiamo sulla seggiovia di Roccaraso A un certo punto arriviamo sul scenno La vedo C'è sta pomino che blocca Gli ha paura, gli ha paura Quella voleva diraggiu Voglio mio marito L'unica volta che ha detto Voglio mio marito, voglio mio marito E io facevo, ma scenni Quello dice, venga Stanno gli davidarsi Ma che no? Roccaraso No, io ho non